Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo mio terzo video di Kiki Kai Kai E tenteremo di superare la soglia La soglia là Ah si, ciao Guardiamo come vanno via Ok, adesso inizia l'avventura Dove state portando brutti pelatoni? Via, ready Ho certo troppo volume Aspetta, devo mettere in pausa Non posso Ok, metterlo in pausa No, in pausa No, mi inseguono No, non pensavo fosse residenti vuota Guardate le mie braccia Sono un pinguino Sono un pinguino Pinguino, pinguino, pinguino mode activator Ah, il peso di batteria Cos'è quello? Una palla di riso Una palla di pappa Oh, dai Dai, non le tiri più, eh Non le tiri più, eh Sì, le tiri più Si, le tiri più Si, le tiri ancora Ah, preso Ah Sì Qua c'è Ok, il boss Il nostro caro vecchio boss Boss del bacon No, fosse schifo Ah sì, il pinguino mode activity Ok Ah, stia fatto fuori Cos'è questo? Come si attiva quel caro? Cos'è questo? Cos'è questa cosa? No Perché sventola? Ah sì, sono un pinguino Cos'è sta bandiera qua? Non l'ho mai vista Ah, via Figa, che figa Ah, prendi questo, questo, questo No Completamente mi resfiggata Perché mi vuoi cucinare? No Oh sì Troppa power Sono troppa power per te Sì Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua che ti faccio Per la pulizia del dentale Che casino che faccio Buurri T'asformazione Turbi Come cavolo è? Sono una gigante Scopa Via delle palle, via No, mi hanno inconato Ah sì, che cosa sexy Ah sì, sono morto dignitosamente Con il cacchio per l'aria Ok Secondo e ultimo tentativo Ok Ok, ok Non si spegne il fuoco, dai Vieni Ok Ho fatto volare via la arca Guardate via com'è di spazio Dovrei sentire la musichetta Troppo figa Ah sì Vieni qua, vieni qua Ah sì, le palline Cos'è sta bolla qua? Ah sì Sono troppo power No No Mi ha abbracciato Ah sì, pinguino a moda Ti vedi Basta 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 Sì, sì, quello roso Quello roso No Lasciamo stare Sono troppo Dai, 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 dai Ah sì Dove lo sono? Eh, com'è? Alabardo spaziale Brrrrr Alabardo spaziale Ah, dai, dai, dai Ok, ecco il boss qua Brrrrr Oh sì, io ho scritto cinese Ciao, scritto cinese Ciao No Non scoraggiarmi in faccia Non scoraggiarmi in faccia No, no, sono un tuo amico io No Non fanno i c... Noo Ok, sono intanto Un pinguino Va bene Donazione Non riesco ad andare avanti Don Sì, via Via dalle palle Via Sono troppo vicino Devo tirare il mio coltello Di Call of Duty Sì, ce l'ho fatta Ah, sì Vieni qua, vieni qua Ciao, là, col martello Ciao Grazie Tandaradanda È il mio ID Yuhuu Ehm Hop, hop Hop, hop, hop Hai, ricorda, eh, dai Hop, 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 hop Con gelato, con gelato, con gelato Ok, cos'è questo? Voglio una vita, voglio una vita Voglio una vita spericolata Fatevi... Vomito delle robe gigantesche Che mace tutti? No, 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 no Troppo, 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 troppo Ehm Più rane, più rane, più rane No, rane, no, rane, no Cos'è quello? Oh mio Dio No, gli zombie Resident Evil Resident Evil Ah, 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 sto troppo qua No Non osare No Sono troppo agile per essere un chi-chi-chi-chi No No Ah, sì, che cosa sexy Molto sexy Ok, basta Sono quarto Ho fatto progressi Eh, non ve l'aspettavate, eh Eh, sì Sono troppo forte E va bene E anche questa è la puntata Questo è il bisogno Mi chiamerò A B B B B B B B B Mi chiamerò B B Ok, sono B E ci vediamo Alla prossima puntata Ciao a tutti